Di notte. È notte e tu non sei rientrato. Chissà in quale letto ti sei rifugiato stavolta, visto che il mio è vuoto. Freddo come me, incredulo esattamente come me. Le lenzuola sono tese, terse, e Dio bianca, quasi pallida. Avrei voglia di gridare al mondo questo mio dolore immenso, ma non servirebbe. E cosa servirebbe allora? Davvero non so. Aspettarti o fuggire via? Lontana da te, di questo tuo amore che a volte è immenso e mi avvicina al cielo, e a volte si dimentica di me, gettandomi nelle viscere più profonde della terra. O potessi dimenticarmi di te, di quanto ti ho amato e di quanto t'amo, e fuggire via davvero per non soffrire più. Riempire una valigia e metterci dentro solo i ricordi belli. E lasciare fuori l'amore, il rancore fievole per non soffrire più. E lasciarti libero di tanto amore, e vuoto di tanto amore. Vattene, amor mio.